notizia shock, veramente shock, comunque volevo dirti una cosa, che bel make up ciao Marcello, notizia shock, veramente shock, comunque volevo dirti una cosa, che bel make up, ciao Marcello, notizia shock, veramente shock, comunque volevo dirti una cosa, che bel make up, ciao Marcello, notizia shock, veramente shock, comunque volevo dirti una cosa, che bel make up, ciao Marcello, notizia shock, veramente shock, comunque volevo dirti una cosa, che bel make up, ciao Marcello, ciao Marcello, Ciao Marcello, big Grazie a tutti.